Amici, bellini, bellissimi, cominciamo. Partire nessuno. Sicuro, sono sicuro. Allora, lanciamo il link della live anche sul canale Telegram, dove trovate tutti i link. Prima live con la maglia, vediamo pure se si suda, perché la maglia mi sembra di una qualità, non è tutta polistirolo per capirci, bellissima. Allora, dobbiamo parlare di questa partita perché le cose si cominciano a fare serie, l'avversario è importante e tra un pochissimo abbiamo anche un collegamento esclusivissimo da Castel di Sangro, da chi la partita l'ha vista dallo stadio, quindi state tuned. Volevo fare solo un recap mentre voi lasciate i primi like. E vi amo, vi voglio bene, sta bella, è veramente una bella maglia, devo dirvi la verità. E non lo so che lo scudetto rappresenta tutta una serie di cose, però dava fastidio quella cosa. Ce la facciamo piacere la prossima volta che vinciamo lo scudetto, magari lo mettiamo da un'altra parte. Insomma, questa maglia è bellissima. Bisogna fare mercato, quanta eleganza, senza dubbio. Era tuo figlio? No, sei messo scuola, no, Navajo. Tira le orecchie a tuo figlio, a me fa piacere, io mi emoziono quando mi fermano. Un abbraccio a te e a tuo figlio. Ah, che peccato, va bene, va bene. Qualcuno mi ha salutato dallo scooter, qualcuno, Valerio mi hanno luccato, qualcun altro in metropolitana, Ischia stesso, un altro amico, sono momenti belli. Allora, sì, il video sicuramente sulla situazione delle liste, i 17 che occupano le liste, dobbiamo fare, ci sono molti contenuti, ragazzi, iscrivetevi al canale, state tuned perché è molto molto importante. Un abbraccio ad Alessandro Napoli Talk, un bacio anche a te, grande contenuti del Napoli in inglese, io non ho avuto il coraggio di farlo in inglese, l'ho fatto in italiano, bravo lui da Londra. No, non è troppo chiaro, è veramente molto simile all'altra. Ho fatto il video su TikTok e su Instagram dove spiego il perché sembra un colore diverso, andatevelo a vedere, ma Mazzocchi, la Gazim, esattamente, la luce, benissimo. Allora, faccio un recap veloce per chi non ha potuto vedere la partita. Tra l'altro segnaliamo ancora una volta che qualche amico ha avuto problemi con OneFootball, continuiamo a segnalarlo, e a me questa volta tutto a posto da TV da New York, ma noi segnaliamo anche gli amici che stanno avendo dei problemi. Quando si paga non è possibile proprio, quindi OneFootball rimborsasse, facesse qualcosa, perché non è possibile. Allora, si comincia con affanno, ci tengo a dirlo, il Brest, cominciamo a spiegare le cose, è una squadra che è finita terza nel campionato francese, che farà la Champions, quindi è una squadra di tutto rispetto, ma parliamo sempre del campionato francese. Ma quelli con la preparazione stanno avanti, in realtà cominciano il campionato come noi, il 18, noi però abbiamo la Coppa Italia prima e quindi dobbiamo fare in fretta, e infatti Conte non ha cambiato tutta la squadra nel secondo tempo, anzi ha lasciato altri 25 minuti la squadra titolare, proprio secondo me per cominciare ad avere il ritmo partita che dobbiamo avere, e quindi stiamo cominciando già a capire delle cose. La prima cosa è che, visto che la situazione Osimhen-Lukaku ancora non si sblocca e bisogna stare a vedere, Conte prova un'altra soluzione, che non è Sdira, che non è Simeone, ma che è Raspadori prima punta. Una cosa che fa discutere. Il Napoli per i primi 40 minuti qualche difficoltà l'ha avuta, poi Raspadori fa un gol straordinario, bellissimo, scarica lui sulla destra per Mazzocchi, gli chiama il pallone
se andate a vedere i replay, gli chiama proprio la palla profonda. Sapete, quella palla che ti deve scendere sul sinistro, che lui è destro, ma col sinistro, con la Juve, se lo ricordiamo, no? Lui la accarezza bene. La palla di Mazzocchi, se mi è permesso dire, è una bellissima palombella, però è un po' troppo alta e non lunga abbastanza da scavalcarlo. Lì il giocatore di gran classe, e secondo me Raspadori ne ha, capisce quale movimento deve fare, perché la palla non è quella proprio che voleva lui, secondo me. La stoppa bene col destro volante, la carezza poi con un palleggio non di polpaccio come ha detto il Vino, ma con la coscia, e mentre si gira chiude col sinistro. Grandissimo gol di Raspadori. Di Mazzocchi segnaliamo molte discese, cross non precisissimi, la voglia, lo scatto, la corsa, tutto c'è. Manca un po' il controllo della palla, manca un pochino di qualità nel passaggio, nell'ultimo passaggio. C'è tanta volontà, c'è tanta corsa sicuramente, però lì, ecco, è una di quelle zone di campo dove si deve fare di più. Poi mi sono scritto il pressing a 2, perché il Brest gioca a 4 in difesa, quindi sui primi 2 centrali si devono alternare. In questo caso abbiamo visto Raspadori accompagnato da Politano nel primo pressing a 2, con Kvara un po' più dietro, quindi diciamo una sorta di 5-3-2 in attesa, con Kvara un po' più dietro, e poi qualche pallone di troppo perso da Anghissà, questo nel primo tempo, con una parata di Meret. Politano che ci ha provato varie volte, si è un po' incartato, la solita finta che deve rientrare, qualche tiro alto, traversa clamorosissima di Spinazzola su un calcio d'angolo, sugli sviluppi di un calcio d'angolo, e poi gli ricapita anche l'occasione sullo sviluppo dell'azione, tiro al volo di destro, era rimasto nei pressi dell'area di rigore, parata. Kvara dopo un paio di sterzate poi ribattute sterza finalmente a sinistra, e col sinistro poi impegna il portiere. Politano deviato parato, Raspadori centrale su assist di Kvara, e poi c'è il gol di Raspa. Questo nel primo tempo, dove il Napoli ha inseguito, ha pressato alto, il Brest teneva più palla, è una squadra che comunque gioca a calcio, non è una squadra di dilettanti assolutamente. E abbiamo già visto queste cose, e oltretutto il Napoli non aveva lo scarico alto sulla prima punta, perché con Raspadori cosa fai? Perdi palla, e quindi abbiamo visto un po' più di scambi rasoterra, scambi di prima. L'azione si sta cominciando a sviluppare, il Napoli deve saper fare anche questo, però un po' di difficoltà nel primo tempo si sono viste. Meret para, c'è un colpo di testa inizio secondo tempo con la stessa formazione, Meret para, poi c'è un salvataggio di Buongiorno, abbiamo visto ovviamente sto tralasciando dei dettagli, ma non lo devo fare, la difesa era, fatemi fare questa cosa, il palo di Kvara, fatemi fare questa cosa che mi piace farla, io poi sto organizzando tutte le cose e devo essere bravo e pronto, con un ambrabam tattico, se mi sposto così, benissimo. Allora, la situazione era questa, ed è importante farla vedere perché abbiamo visto Buongiorno braccetto con Rachmani centrale, Rafa Marini infortunato, quindi Lobotka, Anghissà, Spinazzola e Mazzocchi, con Politano non abbiamo visto che dire, stavolta abbiamo visto Raspadori. Quindi questa era la situazione iniziale con cui il Napoli ha affrontato la partita, e anche nel secondo tempo cominciamo così. E io insomma ve l'avevo detto, sempre un po' in silenzio, ma ve l'avevo detto che Buongiorno può fare benissimo il braccetto, e visto che eravamo un po' sbilanciati e perdiamo poi Rachmani se fai giocare Di Lorenzo là, non essendoci Hermoso avrebbe sempre, perché poi Rachmani farlo giocare braccetto di sinistra lo mette in difficoltà, e Rachmani non ha fatto una cattiva partita come centrale, sinceramente, e questi sono, a mio parere, in questo momento quelli più forti in generale, e se li vuoi mettere con logica, io sono d'accordo con Conte, questa è la difesa più logica al momento, perché altrimenti poi ti devi giocare o Nathan o Juan Jesus, o quando verrà Olivera, ma Olivera dovrà fare tutta la preparazione, quindi non possiamo permetterci di partire con Olivera lì, e quindi questa è la situazione iniziale. Lobotka e Anghissà non si muovono, e in questo momento, visto che Di Lorenzo sta qui
e poi ci puoi mettere anche Raffaele, però anche lì dobbiamo un pochino aspettare. E abbiamo Mazzocchi e Spinazzola sulle fasce, con Kvara più qua, ovviamente Kvara a volte va là e Spinazzola si inserisce, siamo nella logica delle cose. Dopodiché nel secondo tempo continuiamo a scriverci il salvataggio di Buongiorno, perché Rachmani ogni tanto va, rompe la linea, Buongiorno viene poi a fare il centrale quando questo accade, e pressing alto di Lobotka era anche un po' più avanti nel pressing, poi ci sono i dettami dell'allenatore che li comanda proprio col joystick, si deve dire, e quindi il pressing alto uomo su uomo lo stiamo cominciando a vedere, sta cominciando il Napoli a slegare anche un po' le gambe, e poi si chiude bene quando il pressing non funziona, ci si chiude bene. C'è un tiro cross del Brest che ha fatto un pochino spaventare Meret, una rovesciata di Anghissà su un passaggio bello di Kvara, Spinazzola di esterno se ne va sul sinistro, sulla fascia sinistra, Raspadori chiama il passaggio, qua secondo me Spinazzola fa un errore, un piccolo peccato veniale, gliela dà di esterno, l'idea è buona, di esterno destro, la palla fa così, ma la palla è alta, tu la gliela devi dare alla Kvara, con l'esterno raso terra, una cosa che Kvara fa spesso e bene, e la palla alta poi ovviamente Raspadori non ci arriverà di corsa, di gran carrera Mazzocchi che tirerà al volo, e lì si vede un pochino la mancanza di qualità. Poi fallo di Foloruscio al limite, Foloruscio entra, ovviamente al 25esimo c'è il cambio di tutto, restano Di Lorenzo e Kvara, e facciamo vedere chi entra, perché entra Nathan, entra Juan Jesus, entra Mario Rui, quindi via Spinazzola, entra Mario Rui, ancora Mario Rui ho visto sempre nervoso, Juan Jesus centrale, giustamente, con Nathan lì, e di Nathan ne dobbiamo parlare. Lobotka e Anghissà fanno spazio a Foloruscio e Cajuste, e ci tengo a dire un'altra cosa, dove sta Cajuste? Cajuste l'avevo reso indisponibile perché è in uscita, ma evidentemente non ci sono già cose di mercato, e quello che non abbiamo visto è Gaetano, quindi è più probabile che Gaetano sia prossimo alla cessione. Quindi abbiamo visto Foloruscio, la particolarità è che era nella zona di Lobotka, non al posto di Anghissà, poi al posto di Mazzocchi ovviamente Zerbin, al posto di Politano Ngonghe e non Gonghe. Raspadori lascia spazio a Simeone e resta Kvara inizialmente, dopodiché entrerà Khedira o Shedira con il numero 11, ma attenzione, non parliamo di 3-5-2 con le due punte, perché Khedira si metterà proprio qui, vicino Simeone, ma sempre come sottopunta, perché altrimenti con la doppia punta poi c'è questo Ngonghe che non sai dove metterlo, non era sottopunta, stava qui, quindi questa era la situazione finale, e nel finalissimo esce anche Di Lorenzo per Mezzoni, che non indossava la 27 ma indossava la 94, una cosa del genere. Alla fine fallo di Foloruscio al limite, qualche calcio di punizione per loro, Nathan che con qualche brivido, il retropassaggio a Caprile, segnaliamo anche l'ingresso di Caprile. Caprile mi viene un paragone con Sepe, ve lo ricordate? Luigi Sepe, il modo in cui lui sta a testa alta, anche la fisicità di Sepe, e come tratta il pallone con i piedi, mi sembra molto disinvolto. Speriamo che faccia una carriera molto migliore di quella di Sepe, un po' di brividi, però con grande coraggio Caprile la gestisce la palla, dopodiché Nathan un colpo di testa alto su un calcio d'angolo, qualche altro brividino con Mario Rui che guarda un po' l'avversario, se ne scendono sulla fascia sinistra loro, resta Mario Rui al centro, c'è stato un pericolo, Mario Rui non ci sta, secondo me non ci sta con la testa, è uno di quei giocatori che deve uscire al più presto, e poi Nathan fa un fallo che ci sta, ti chiama il fallo, ma poi si porta via il pallone, lo rilancia per perdere tempo, gli dicono ma che fai, facci giocare a pallone, Nathan perde completamente la testa, va a muso duro con l'avversario nell'amichevole. Secondo me
mi dà l'impressione che Nathan stia subendo l'effetto Conte, però in maniera non troppo positiva, nel senso la grande rabbia, la grande cazzimma, la grande tensione positiva per impressionarlo, alle volte poi diventa di nervosismo, diventano dei momenti che no, devi se giochi a pallone bene la tua chance ce l'hai, se invece sei solamente nervi, credimi ragazzo, devi andare a giocare. Lo dico per te perché ci sono le potenzialità fisiche sicuramente per essere un buon difensore. Per me, e insisto, lo stiamo dicendo da qualche mese oramai, a giocare in una squadra che ha bisogno di un difensore e ti fai la tua esperienza con il Napoli, direi che non è il caso, servono i nervi saldi, perché ricordiamo il campionato che dovremo fare. Questo è quanto più o meno, se ci rispostiamo con una situazione più logica, io smetto di soffrire, diciamo, tutta la situazione. Nathan è scarso, tutte le cose, sì, questa un po' è la situazione. 23.000 siamo arrivati veramente? Perché mancavano pochissimi iscritti, ragazzi, un abbraccio, vi abbraccio. Grandissimo, e allora questo è il momento. Com'era lo Chardonnay? E in questo momento probabilmente vai mo, così vediamo anche un parere da chi l'ha vista sul campo. Grazie mille Nicola, sei carinissimo sempre. Mi tocca Lele Oriali. Ma com'era la cosa, Francesco? Cioè mi devo mettere come immagine profilo Lele Oriali. È bello vedere Lele Oriali che dà il 5 giocatori che escono, non è male. Penso di sì, sai? Penso che il libero ce lo siamo lasciati alle spalle. Grazie mille a tutti ed ecco il mio, perché posso dirlo che è mio, Giolet. Buonasera, ciao. Ti hanno cacciato? Sì, ma Aspetta. Perché è stata improvvisata. Miglioriamo il collegamento, le cose che dicono quelli là bravi. Benissimo, ti sento bene, ti vedo bene. Ha già letto, partita vera? Partita vera, perché a parte che loro Ligan e poi li ho visti abbastanza leggeri fisicamente, leggeri nel senso non pesanti come i nostri, e poi picchiavano. Infatti poi si sono scaldati gli animi, ho visto Nathan che si è azzuffato. Sì, non ho capito perché io stavo all'altra curva, quindi non ho capito che è successo, però c'è stato un momento di tensione alla fine, ma comunque hanno picchiato durante la partita anche Politano, Lobotka hanno protestato spesso. Sì, qualche calcio l'hanno preso, pure Kvara ha preso una bella botta alla caviglia, partita vera. Un test importante. Raspadori, prima punta, tentativo nuovo di Conte, nel primo tempo un po' l'ha sofferto perché la palla alta non la becca, però grandissimo gol, grande numero, ha cercato di giocare la sua solita partita da centravanti, cioè veniva a prendere il pallone, qualche volta è andato anche in profondità, soprattutto nel secondo tempo, dettando il passaggio, però nonostante la sua, anche il suo essere stato anche decisivo stasera, è un tassello che va colmato perché c'è uno sbocco in meno. Perché il Napoli non può lanciare, quindi non c'è la riaggressione subito. Esatto. Che altro mi puoi dire che hai notato? Insomma, si stanno un'altra novità era Buongiorno braccetto con Rachmani centrale, come ti sono sembrati? Allora, a me non sono dispiaciuti, nel senso che Rachmani l'ho visto sicuro e giocare molto semplice, da difensore quale ce lo ricordiamo, ti ricordi il difensore normale che dicevamo? Buongiorno molto sicuro, anche se si vede che di là è un po' leggermente, diciamo, in imbarazzo, però è stato sicuro, insomma. Io quello che ho notato è che il Napoli ha fatto 5 minuti iniziali di non so se di studio o di pesantezza di cosce, dopodiché ha cominciato a entrare la benzina nel motore e mi è piaciuto tantissimo, perché affanno, i primi 5-6 minuti un po' di affanno, abbiamo rincorso la palla moltissimo, infatti ho temuto che ci intossicavamo oggi,
Però poi dopo, tra la fase di proposizione, che è quella poi anche di recupero del pallone, per esempio c'è stato un corner a un certo punto che loro non sono riusciti proprio a giocarla, cioè ce la siamo andati a riprendere alla vecchi tempi, e questa cosa è durata fino alla fine del primo tempo. Secondo tempo ancora, insomma, c'è da mettere benzina nelle gambe, ma è normale, calcio d'estate. È chiarissimo, è chiarissimo. Ti saluto dalla chat. Grazie. Una cosa che volevo farti notare, non so se già ne avete parlato, è che è uscito Raspadori, è entrato Simeone e poi è entrato Khedira fuori ruolo. Esatto, al posto di Kvara. Perché quelli in odore di trattative, in odore di cessione, o non giocano o non vengono proprio sul campo. Simeone è venuto e giocato al posto di Raspadori, Khedira invece fuori ruolo. Quindi chissà che non sta cambiando qualcosa. Facciamola questa cosa, perché oggi ho letto che di un interessamento per Khedira, bravo. no, perché così se no mi prendono. Fammi vedere la squadra perché ce l'ho qua. Attenzione, perché un'offerta di 10 milioni. Fammi vedere se arriva, perché c'era la cosa, addirittura non era il ritorno del Frosinone. Qualcuno me lo scrive sotto la cosa. Sì. No, è importante questa cosa a livello di mercato. Entra Simeone, quello che non abbiamo visto entrare è Gaetano. Ma c'era in panchina, io non vedevo da là. In distinta non hanno messo Marin perché aveva accusato una botta e Osimhen sempre per precauzione. Tolosa, bravissimi, vedi la chat bravissima, quindi interessamento del Tolosa per Khedira, e questo potrebbe essere un altro indizio, quindi potrebbe essere lui quello che va magari con una conferma di Simeone. È molto molto importante capire cosa succederà con Osimhen e in fretta. Sì, perché manca proprio un pezzo là davanti. Esatto. Per il resto, quando sono entrate le seconde linee, insomma, un po' di poca qualità. Però lo sappiamo. E una cosa importante, non so se l'avete notato, Spinazzola a tutto campo. Spinazzola lo trovavi un po' dovunque, anche in certi momenti al centro. Infatti ha preso pure la traversa nel primo tempo, mi pare che era lui. La traversa sull'angolo era suo, anche il tiro dopo negli sviluppi dell'angolo era suo, e anche ho notato sul gol di Raspadori, che poi fa quella girata e conclude a rete, Spinazzola aveva tagliato tutto il campo finendo a destra. Quindi in questo momento forse l'uomo più in forma, l'uomo che ha capito perfettamente i movimenti che gli chiede Conte. Perché poi detta il cambio di gioco, si alza tantissimo quando la palla sta di là, lui si alza tantissimo di qua. Vediamo, insomma, si comincia a vedere qualcosa. C'è stata a un certo punto un'uscita tutta quasi di prima, diciamo 2 tocchi massimo, e cambio di gioco passando per i centrocampisti nel primo tempo molto bello. Se il Napoli punta a questo è divertente. Molto interessante. Angioletto, tu quanto tempo ti trattieni lì? Io resto stanotte e domani mi vedo all'allenamento, che è la cosa più divertente proprio. E allora ci aggiorneremo domani, se ci saranno cose farai sapere agli amici bellini, io riporto. Va bene, un saluto a tutti gli amici bellini e grazie, forza Napoli. Sempre un abbraccio Angioletto, grazie mille, e iscrivetevi al canale di Angioletto. Giolet fa le canzoni di 1 minuto ma molte altre cose. Allora chiedi ad Alessandro se ha visto la luce. No, è Angelo, non è Alessandro. Se ha visto la luce, visto che a Vine delle Cronache ripeteva sempre la luce ogni palla toccata da Kvara. Sì, abbiamo cringiato un po' tutti sulla telecronaca, insomma, stenderei un velo pietosissimo, onestamente. Ognuno fa il mestiere come lo vuole fare, non ci possiamo mettere a sindacare. Sì, quindi informazioni su Khedira, obbligo di riscatto a 10 milioni, queste sono le cose. Io confido in Gong, qualora diventasse quinto ci sarebbe da divertirsi, 2 Spinazzoli sarebbero molto interessanti. Magari, caro Danilo, vediamo. È un rumor questo di Ngong provato a tutta fascia, che però non abbiamo visto nelle amichevoli. Per ora Conte ci sta facendo vedere Mazzocchi e Zerbin sulla fascia destra e ancora l'alternanza Spinazzola-Mario Rui sulla sinistra.
Zerbini l'abbiamo visto un po' sulla sinistra quando Mario Rui aveva dei problemini, però in questo momento queste sono le coppie, con il Di Lorenzo che si è abbassato ed è la seconda apparizione da braccetto di destra. Poi dobbiamo capire, quando le squadre diventano un po' più forti di te, se a quel punto sposti Di Lorenzo un po' più avanti e aggiungi un altro difensore. Potrebbe essere con l'arrivo di Olivera, ci aggiungi Di Olivera, Buongiorno passa al centro e Rachmani passa a destra, e quindi Di Lorenzo poi si sposta in avanti, per capire se ti serve anche un po' più di qualità, un pochino più di... lì si può fare qualcosa, lì si potrebbe e si dovrebbe fare qualcosa. Gong deve giocare in avanti. Io sono d'accordo, sono d'accordo che se lo sposti più dietro perdi uno che ha confidenza con il tiro in porta, che ha gol nelle gambe. È un peccato. È tanta roba avere poi uno con un po' più di qualità sulla fascia, anche per un po' più di rifinitura. Perisic lo ha fatto, io faccio il paragone di Perisic perché abbiamo Conte che adatta Perisic a tutta fascia, e Perisic era a tutti gli effetti un attaccante, però era un Perisic anche un po' più in là con gli anni, che magari dice me la faccio questa cosa, si è mentalizzato subito. Non lo so se poi Perisic è anche molto ambidestro, quindi aggiungiamoci anche questo nelle qualità di Perisic, che è un giocatore superiore. Gong può far bene, però sai, tutto mancino sulla fascia destra, poi il cross non ti viene subito, devi comunque rientrare, idem se si adattasse Politano. Insomma, lì voglio Singo, ecco, l'ho ripetuto più volte ed è lì che è così. Non confondiamo Ngonghe con Ndonghie l'ha chiamato Conte. Domanda: con Gong quindi sulla destra, Mancini e Spinazzola a destra e a sinistra, attendo campo dell'allenatore. Ho qualche dubbio perché i mancini tendenzialmente sono meno proprio. Esatto, è proprio questo che dicevamo lì. Tutto mancino è un po' difficile. Spinazzola è destro, però non disdegna ogni tanto gli appoggi col sinistro, ce l'ha. Idem si può dire per esempio per Nathan, che è tutto mancino e col destro ci fa poco, e quindi là lo devi mettere lì sul braccetto, sulla versante sinistro, ed è difficile metterlo altrove. Ancora un po' di confusione, no, c'è ancora che manca la punta, ragazzi. È difficile giocare a calcio senza la punta, che dovrebbe essere anche il tuo punto di riferimento per il gioco che vuoi fare, per lo sviluppo del gioco. Non è facile, non è immediato. Ecco perché nel video di oggi io ho chiesto che si faccia Brest. A proposito, mi pare che il messaggio di Giorgio era proprio questo, e lo ringrazio. Servono acquisti, si faccia Brest. No, è vero, a parte gli scherzi, e grazie sempre Giorgio. Bisogna completare, se si può mettere un po' di qualità a centrocampo, perché Caiuste viene utilizzato col contagocce, evidentemente non lo vede. Stesso Foloruscio è un pochino, mi è sembrato oggi un po' sacrificato, partire proprio da mediano, poi le corse in avanti, non sempre è stato premiato dai compagni, però insomma si sta sviluppando questo, è un po' più chiaro quello che è l'idea di Conte, e vediamo come si sviluppa il mercato. Come hai visto Di Lorenzo, a me continua a non convincere per ora. Massimo, ti dico la verità, anche a me lo vedo ancora un po' pesante. Voglio sperare che tutti questi giudizi e impressioni che stiamo dando adesso valgano soprattutto a livello fisico, cioè che sei pesante fisicamente, e quando poi insomma entri nel giro con le gambe, con i muscoli che girano bene, è tutto un pochino più semplice. Però l'ho visto, come faccio a spiegarvelo, ancora proprio diviso di sguardo, l'ho visto un pochino ancora pesante psicologicamente, perché tutte queste chiacchiere che si sono fatte non ti aiutano a lavorare con leggerezza, mentre altri li vedo più tranquilli. Spinazzola, guardate che sorriso che c'ha quando gli arriva la palla o no. Di Lorenzo lo vedo un po' più cupo ancora, e spero che gli passi, spero che insomma lo vedo meno al centro anche dello spogliatoio. Sono tutte impressioni, no? E prima era sempre che andavano tutti da lui andava subito dagli altri, adesso è un po' meno,
involved, mi sembra, ma è un'impressione, potrei sbagliarmi. Vediamo. D'altra parte vediamo anche dalle sostituzioni. Oggi era infortunato Marin, però Kvara e Di Lorenzo si sono fatti praticamente tutta la partita, mentre gli altri sono stati sostituiti, forse per far mettere benzina nelle gambe. Questo poi tecnicamente lo sa Conte. E do un abbraccio e ringrazio anche Daniele. L'Eduron è forte. L'Eduron. Io non ho visto, non ho proprio idea di come siano questi giocatori, perché specialmente in queste partite dove gli avversari non li conosco, ecco qua facciamo i complimenti ad Alvino, perché Alvino è cringe, però i nomi li diceva tutti, non ne ho proprio idea e non li ho guardati proprio, onestamente. Il lungagnone davanti, qualche pallone buttato lì, ho guardato i miei anche senza la palla, onestamente, quindi non riuscivo a guardare gli avversari cosa facevano. Guardavo in base agli avversari come si comportava il Napoli in contrapposizione. Non riesco a guardare, se i giocatori li conosco ci riesco, se i giocatori non li conosco non mi sono messo a perdere tempo con quelli del Brest, che intanto loro si fanno la Champions e noi no, questo diciamolo nella cosa, perché sennò. Dove sono i like? Si chiede Nico Palmentieri e lo chiedo anche io, perché siamo più quasi 500, ce n'erano almeno una sessantina preventivi. Ditemi voi se dobbiamo stare a 282 e non dobbiamo arrivare a 450 adesso. I duroni, i famosi duroni. La prossima col Girona, esatto, guardando il livello della Liga, sicuramente col Girona sale ancora il livello. Vediamo il nuovo Girona. Oggi la Roma ufficializza, la gente di Dovbyk praticamente ufficializza l'acquisto di Dovbyk alla Roma, mostra la maglietta con il numero 9, a Roma che si sta muovendo. Sentiamo ancora Juventus che sta facendo molti movimenti anche in uscita, qualche sacrificio per poi avere a disposizione un budget da dare a Thiago Motta. E Giuntoli sta facendo uno squadro, onestamente si preoccupano questi movimenti, però hai ragione, mi fermo e ascolto. Benissimo, ha ragione. Quando Fabio ha ragione, non posso dargli torto. Tra l'altro, buonasera a tutti gli amici belli. Vale, una domanda per te, perché la stai indossando la maglia, ma sicuramente sarà un problema ottico visivo mio per colpa dell'applicazione OneFootball, che anche stasera è stato un disastro. Quello che volevo chiederti però, non voglio essere fraintesa, la maglia è stupenda, bellissima, strepitosa, però non la vedo maglia da campo, da partita, cioè talmente bella che non mi sembra, cioè, che possa essere la maglia ufficiale da campo. È bella da uscita come una tuta, non so se mi sono spiegato bene. Sei d'accordo? Sai che ti do ragione, specialmente quella bianca. Anche mia moglie quando l'ha vista, è proprio la maglia da tennis. Le polo del tennis di solito sono molto eleganti e così. L'unica differenza è che le maglie da tennis non hanno questi sponsor molto evidenti. È una maglia secondo me elegantissima. Adesso vediamo quanto si suda, perché comunque le maglie di calcio devi sudare, eccetera eccetera. Il colletto la rende proprio, io ci uscirei tranquillamente e sono d'accordo con il buon Fabio. Secondo te Mazzocchi partirà di notare nelle gerarchie di Conte? Franco, non lo so, io credo che Conte qualcosina lì la vorrebbe, onestamente si può far meglio. Mazzocchi ci sta mettendo tutta la volontà del mondo, ci tengo a ribadirlo, se ci fosse bisogno di ribadirlo si vede che sta buttando proprio il sangue su quella fascia e ci prova alla grande. Il problema sono proprio capito? Anche io se mi dessero l'opportunità veramente darei il massimo, ma poi se mi date un pallone un po' più lungo, un po' più corto, mi impappino e magari lo perdo e magari faccio un fallo. Così è capitato varie volte. Mazzocchi ci sta provando, si porti l'assist a casa e gli dia anche fiducia, perché poi alle volte la testa ti fa andare oltre quelle che sono le tue possibilità. Onestamente su quella fascia si può migliorare. Singo,
continuo a dire Singo come idea, non deve essere per forza lui. Raspa non può essere prima punta con Conte, e ci siamo, e ci sta per caratteristiche. Se Conte ha chiesto Lukaku, ovviamente Raspadori come caratteristiche molto diverso, però io dico sempre questa cosa di Raspadori Lautaro. Però perché dico Lautaro? Perché Lautaro vicino a un'altra punta. Lautaro prima punta in una squadra che non è Mertens, non è Mertens, e non giochiamo quel calcio che esaltò Mertens. Però c'ha facilità di calcio, questo mi piace ribadirlo. E la domanda secondo me che si sta facendo Conte e che probabilmente vi state facendo anche voi: nel momento in cui tra 10 giorni dobbiamo fare la partita, chi mettiamo in attacco? Shdira, Simeone o Raspadori? Io credo che in questo momento il Napoli sta ragionando, se non si riesce a fare Lukaku, ma anche se arriva Lukaku, dobbiamo vedere fisicamente come sta. Può già giocare la prima non lo so, sappiamo che si sta tenendo in forma, ma secondo me ci sta ragionando, perché comunque serve tecnica, serve il saper toccare il pallone, e Raspadori ne ha un po' di più di Simeone. Quindi secondo me in questo momento, con Shdira magari in uscita, Conte sta ragionando su un Raspadori e un Simeone subentrante. Credo che costringe il Napoli anche a una cosa buona, a giocare palla a terra, quindi a giocare con scambi, che è una cosa che il Napoli comunque continua a fare. Non è che arriva Conte e lanciamo la palla solamente sulla punta. Il Napoli giostra il pallone. E questo è. Quel gol è davvero bello. Se Raspa Ingrana insieme a Ngong e Kvara potranno farne 30 insieme, e vediamo. Secondo me Conte sta comunque pensando a Lukaku. Ah già, il buon Fabio poi sarebbe quella. Zambo bene, Driss allena Raspa, Driss magari e questo giovane diventa un fenomeno. Tra l'altro ha 2 gamboni, servono 2 esterni di centrocampo, difesa ottima, poi migliore in campo per me Meret, ottimo con i piedi. Migliore in campo Meret sicuramente ha fatto 2 o 3 interventi non difficili, ma li ha fatti. È stato un pochino un affanno su quel tiro cross che non ha toccato, e coi piedi è sempre stato medio Meret, non è un dramma, anzi molto spesso quelle paperotte che fece Meret è perché stava giocando con i piedi, magari fare un pochino, c'era l'idea di prendersi anche qualche rischio, farlo un pochino. Se Meret avesse sparacchiato davanti, molti gol probabilmente non ce li avrebbero nemmeno fatti. Conte ha detto, fatemi sapere le sue dichiarazioni: ho visto quello che voglio, la squadra mi sta dando tutto. Caprile con i piedi dice: Simone non ti fa tremare come Meret. Andrò un po' controcorrente, ad oggi Politano è molto più funzionale. Ngong l'ho visto ancora troppo fuori dagli schemi. Dilo braccetto molto bene per me, Mazzocchi non vorrei ma non posso. Buongiorno, come ti è parso? Mi è parso abbastanza sul pezzo. L'inizio è stato un po' traumatico per tutti, devo dire la verità. C'è stato un po' di imprecisione, un po' di affanno, e questo affanno ha coinvolto Anghissà, ha coinvolto Spinazzola, ha coinvolto anche Buongiorno. Si sono persi dei palloni facili, si è provato a scambiare, non si riusciva, poi sono andati in crescendo un po' tutti. E Buongiorno mi è sembrato abbastanza puntuale nelle chiusure, di testa si fa rispettare. Chi ci vede al posto di Mazzocchi? Singo. E continua a dire Singo, che tra l'altro l'anno scorso ha lavorato da braccetto, quindi ancora una volta la duttilità lo puoi mettere anche dietro se ti serve un po' di fisicità dietro, così, ma io lo metterei tutta la fascia alla grande proprio. Ma se si fa la follia di vendere Osi, tenere in attacco titolare Raspadori, con che dire Simeone riserve, fare un attacco fluido, usare i soldi per prendere esterni e centrocampi forti, io questa provocazione l'avevo lanciata con Cop Miners, però deve essere Cop Miners, niente meno di Cop Miners, cioè Cop Miners nel senso il giocatore che c'ha già confidenza con la Serie A, era capitano nella sua squadra dove era venuto, e tira le punizioni, tira i calci di rigore, è fortissimo, ti gioca sia da mediano che da sottopunta, proprio il giocatore adorabile, giocatore perfetto. Non si fa perché a quanto pare la Juve sta pressando tantissimo l'Atalanta, o resta l'Atalanta o va a Torino probabilmente, però
il titolare Raspadori con che dire Simeone serve per me un po' pochino, se vendere Osi, che è quel tipo di centravanti, andare poi con Raspadori secondo me è troppo poco e non ce la faccio. Attenzione a destra per Saelemaekers. No, non mi piace proprio. Mi piace proprio, leggerino anche lui. Poi se lo vuoi far fare il tutta fascia e lo vuoi abbassare potrebbe essere un'idea, ma tra i vari trequartisti, no, Saelemaekers ha fatto il fenomeno solo con noi, poi ha fatto una buona stagione sicuramente col Bologna, però servirebbe qualcosa in più. Allora, te pensi che rimpiangeremo il mancato acquisto del seppur bravo Hermoso? Nathan Olivera Braccetto, che ne dici? Io aspetto Olivera, noi lo abbiamo dato per scontato, perché nella logica delle cose, nel momento in cui ti arriva Spinazzola, Olivera ha un pochino più di fisicità, un'esperienza internazionale rispetto a un Nathan che comunque sta in difficoltà, Juan Jesus con la sua età, e quindi lo abbiamo immaginato lì, non venendo Hermoso, non venendo l'abbiamo immaginato lì, però io non lo so quanto è, perché anche Olivera abbiamo visto del marasma fare qualche errore anche lui, quindi non è una soluzione che tu dici palla in cassaforte, la difesa è sistemata così. Con l'arrivo di Olivera e con un Rrahmani in forma, io mi gioco sempre Rrahmani centrale e Buongiorno Braccetto, per capirci. Se poi Conte dà le chiavi a Buongiorno e capisce che Buongiorno è proprio il centrale perfetto per lui, molto più forte di Rrahmani, lì c'è l'equilibrio da stabilire. Voglio giocarmi Buongiorno centrale che comandi lui la difesa, in questo momento la sta comandando Rrahmani. Capiamoci a questo livello, anche se fai sì, certo, perché Mario Rui è in uscita e non lo può fare in questo momento. Poi la soluzione potrebbe essere, la soluzione in casa in questo momento è Zerbin dall'altra parte, quindi Zerbin che faccia il vice Spinazzola, e qua ritorneremo al discorso delle liste che ha bisogno di un video dedicato, e non vi preoccupate. È chiaro che se poi mi dici Kadioglu, è chiaro che gli do a lui, ecco dove è arrivato Spinazzola, gli do a lui la fascia sinistra e la faccio fare, anche se fisicamente però la tecnica Burì. Allora Kadioglu a sinistra, e ti dico anche adatta Spinazzola a destra, che secondo me lo può fare benissimo, e quindi Kadioglu con Spinazzola che può andare dall'altra parte, sì, a piedi giusti, le fasce a piedi giusti, cross che arrivano, una continuazione, però Lukaku o un simil Lukaku, un Gyökeres non se ne parla più, ma oramai è Lukaku, vabbè, Lukaku. Certo, farebbe il titolarissimo, mentre Giuseppe vede Rrahmani, Buongiorno, Olivera, quindi con Di Lorenzo tolto, e dobbiamo capire che fine deve fare Di Lorenzo. Se in questo momento viene utilizzato là perché pensi di avere un po' più di qualità in uscita, anche non sottovalutiamo questo, e quindi con le squadre un po' più scarse c'è un giocatore che ti imposta da dietro, quando i meccanismi sono un po' più oleati ti può funzionare. Ho visto Di Lorenzo oggi che è andato in avanti con un chissà che si abbassava, che è rimasto a centrocampo Di Lorenzo. Qualcuno di questi movimenti lo vedremo. Allora, Kadioglu destro? Non mi trovo. Buonasera Vale, come stai? Parlando di cosa ci dice il campo, la reaggressione è ciò che più mi fa arrezzare. Oggi era la partita vera, la catena sinistra, Spina, Kvara, tanta roba, ma manca un esterno destro titolare. Eh sì, è proprio il tema. È finita 1-0, caro Carmine. Gran gol di Raspadori. Di Lorenzo alla fine getterà la spugna e farà il quinto a destra, non ce lo vedo proprio Braccetto. Confermato anche Transfer Market, ma allora ho visto male io. Se Kadioglu è destro, può giocare a destra, è un destro naturale che però agisce sull'ala mancina, c'è sempre visto in coppa a sinistra, quindi là si possono alternare, come Spinazzola fa quel lavoro là, anche Kadioglu
Sì, ragazzi, non si mette in discussione. Siamo 23.000 e io vi abbraccio e do il benvenuto anche a Rosa Federico qua. Ah, sempre a sinistra, esattamente. Raspadori è il nuovo Mertens, ti devi calmare. Ross, no. Ogni volta che Raspadori fa una cosa bella, è chiaro, no? La prima punta, un po' piccolino, si cerca. Noi, il tifoso ha bisogno di immaginarsi il nuovo Mertens, ma di Mertens non ne nasceranno più. E vi dico, per come si sta sviluppando il calcio, il record di Mertens non si supera, perché se il Napoli riesce a trovare un giocatore che ne fa 100 di gol, va e verrà venduto. Quindi sono capitate tutta una serie di cose con Mertens, secondo me irripetibili, e altri 148 gol non li farà mai nessuno. Ora, al di là dei freddi numeri, e quelli di Mertens non sono freddi perché erano tutti gol bellissimi, Raspadori per me il nuovo Lautaro, e comunque gli stiamo dando una bella responsabilità ad essere il nuovo Lautaro, uno che può far gol, uno che può diventare, può fare anche tanti gol. Non ha il colpo di testa. Lautaro, pur essendo piccolino, ha attacco alla palla con il colpo di testa. Antimo, grazie infinite prima di tutto. E leggiamo: ciao Valerio, appena arrivato nella live, quarto clean sheet consecutivo e oggi giocavamo contro la terza in classifica francese dell'anno scorso. Molto bene la difesa, good vibes per quest'anno, forza Napoli sempre. Grazie mille Antimo. Sì, abbiamo aperto la live spiegando che il Brest è squadra vera. Io però aggiungo che stiamo parlando del campionato francese e la qualità dovrebbe essere leggermente diversa, però le squadre dei famosi 5 campionati vanno tutte rispettate. Loro faranno la Champions, noi no, quindi vanno rispettate per quello che sono, sicuramente. Good vibes, bene la difesa, sì, però nel primo tempo abbiamo ballato un pochino e non si è creato tutto quello che si dovrebbe. Io vorrei dal Napoli che contro il Brest tu prendi il pallone e la gestisci anche un pochino di più tu la partita, e invece nel primo tempo l'hanno gestita più loro e noi ci siamo messi in contrapposizione. Potrebbe essere anche una scelta di Conte di stare un po' in contrapposizione, stiamo un po' più corti, questo lo stiamo vedendo, le ripartenze sono un pochino più corali, perché ricordate l'anno scorso, anche quando stavamo in attesa e ripartiva solo uno e gli altri in affanno non ci arrivavano così. Quello che speriamo di vedere quest'anno è che il blocco squadra si muova compatto, e questo lo stiamo vedendo perché soprattutto la regressione è vera, è reale ed è continua durante tutta la partita. Ci aggiungiamo che le gambe sono pesanti, anche se è vero che il Brest inizia il campionato come lo iniziamo noi il 18, però può essere anche che nella preparazione di Conte ci sia più lavoro per durare a lungo e per andare più veloci degli avversari. Questo è la base di quello che quelli che tutti dicono così sul lavoro di Conte. Speriamo proprio che sia così, nel senso che se a un certo punto vai il doppio, lo dice spesso anche Calaiò che ci ha lavorato, che poi dopo vai più veloci degli altri e ti dà anche più fiducia a livello mentale, dici io sono più forte dell'avversario in questo momento, oggi la palla ci arrivo prima io, e questa è la cosa principale che ci aspettiamo di vedere. Il dollaro mi sa che era falso, sì, sotto questo punto di vista c'è stato un dietrofront continuo, e devo dire la verità, e adesso recupero anche il Torre Valanga, questi poi sono i dollari arabi con Peppino De Filippo qua. La pasta asciutta Torre Valanga, come dicevano agli inglesi, perché poi collego tutto. Peppino De Filippo con i dollari arabi, il dietrofront dopo avere il sigaro e le cose così, lui lo fece anche in live quando abbiamo parlato io e lui, e diceva no, è il Napoli senza Osi, no? Da là prende i soldi per fare il mercato, e non hai detto così, e non ci avevi detto così, hai detto ai tifosi che il Napoli, per tutto l'aveva detto a gennaio, che già a gennaio il Napoli avrebbe speso 80 milioni, sono parole sue purtroppo registrate, e non è stato così,
E il Napoli ha fatto la spesa per Buongiorno, sicuramente, ma era quella spesa che doveva venire al posto di Kim, quindi con un ritardo di un anno, benissimo, siamo arrivati a prendere Buongiorno e non c'è dubbio. Spinazzola a costo zero, secondo me è una genialata, molto bene. Rafa Marin è quel giocatore che ti deve venire bene, che hai preso perché nelle operazioni Napoli prendi uno, lo paghi di meno, però in potenziale ci sta perché viene dal Real Madrid e va benissimo. Ma non ci stiamo muovendo, non stiamo aggredendo il mercato perché noi teniamo i soldi e gli altri stanno a guardare. Gli altri non stanno a guardare. E noi, non è una questione di soldi, è una questione anche di sviluppo delle cose del mercato. Se c'hai giocatori a cui hai dato ingaggi troppo alti e ce l'hai in squadra e nessuno li vuole, non puoi comprarne altri e tenerli e tenere questi giocatori fuori rosa come hai fatto con Demme. Questi sono stati gli errori poi di gestione. Quindi sì, io sono ricco, voi non contate niente. È un modo di fare che poi qualche tifoso si illude e così. Tifosi delle squadre avversarie poi ci vengono a prendere in giro e non mi sembra l'atteggiamento giusto. Quindi purtroppo la situazione di Osimhen ti blocca, perché con Osimhen tu dovevi fare Lukaku, idea che possa piacere o meno, ma quella è l'idea che ci hanno fatto sapere, e oltre a Lukaku potevi muovere un pochino di qualità sottopunta, a centrocampo, per sistemare le fasce, con quei soldi là. E se non lo fai, lo devi fare. Quindi non ha funzionato. Arteta, lo sa che con Calafiori non colma il gap così di 45 milioni così e non ne hanno spesi 100 per Osimhen, perché, amico mio, Osimhen, io ho letto oggi una lista di giocatori, Columuani è stato pagato 80, quell'altro 70, 90, eccetera, eccetera, e quindi dici, ma è mai possibile che Osi non vale questo? Osi non vale questi, per vari motivi, perché quando si vanno a spendere questi tipi di soldi, non basta solamente quanti gol ha fatto al minuto, vai a vedere che tipo di ragazzo è, che situazione familiare tiene, come si comporta sui social, che tipo di impatto può avere su uno spogliatoio, la famiglia, ci sono moltissime altre cose e purtroppo la Coppa d'Africa ogni tanto se ne va, la tendenza agli infortuni, sono tantissimi parametri quando una squadra poi deve spendere 100 milioni, si muovono tante, sono a lot of moving parts e quindi quando si mette tutto sul piatto probabilmente alcune squadre che avevano bisogno di una punta prima di fare una spesa del genere per Osimhen ci ragionano su e hanno tutto il diritto di ragionarci. Purtroppo questa è la situazione e tu prima di mettere il cartello 200 ti sei fatto un attimo un calcolo sbagliato. Calenda deve portare le offerte, se le offerte non ci stanno ti stai rallentando un pochino. Dove sta? Ora che me lo stavo perdendo, non esiste più. Non ho guardato la partita, ma lascio il like, poi recupero. È così che ci si comporta, caro amico mio. Raspa per arrivare ai livelli di Mertens ne deve mangiare di erba di campo. E qua mi stavo ricordando la pasta asciutta, Bonucci che dice la pasta asciutta ne dovete mangiare di pasta asciutta agli inglesi proprio quando it's coming home e vincemmo con Spinazzola, infortunati, Insigne, tutta una serie di cose belle e ti abbraccio forte, caro Tore. Bravo, Calenda che ha detto Osimhen non è un pacco, e certo che non è un pacco, non è un pacco che si sposta e si scambia così, caro Calenda, e l'ha detto oggi anche Pedullà, penso che l'abbia detto lo stesso Umberto, a Rustan queste offerte serie per un giocatore così, evidentemente se il Paris Saint-Germain ha offerto al ribasso io consiglio al Napoli di accettare, perché non fissiamoci sui 120. Se ti offrono 20, anche 30 e meno, vai se al ragazzo convince la cosa. L'Arabia secondo me non convince né l'entourage né il ragazzo, preferirebbero la Premier, ma se la Premier poi sa che tu te ne devi liberare non ti fanno il favore a te. Questa è la problematica. Possibile si possa passare al 3-5-2 con Kvara CC offensivo e Lukaku e Raspa davanti? Mi piace assai, caro Umberto, questa possibilità. È un peccato perdere Kvara, nel senso che farlo diventare mezzala offensiva, Kvara lo metti nel traffico, gli devi far fare tutta una serie di contrasti che non mi sembra il caso di fargli fare. Però mi piace perché è bella, aumenti la qualità a centrocampo.
Se Kvara decidesse di accettare di farlo, aumenteresti tanto la qualità a centrocampo. Ecco, diventa Kvara al posto di Zielinski, aggiungi la doppia punta, quindi Raspadori che gira intorno a Lukaku. Mi piace assai in teoria, però perdi Kvara, lo perdi un pochino, gli devi far fare tutto un lavoro da centrocampista che lui potrebbe fare in futuro. Kvara è molto giovane, lo può fare sicuramente, però gli stai chiedendo poi di perdere lucidità in fase offensiva. È uno che può giocare a un tocco, può giocare in velocità, però gli piace proprio ricevere il pallone e puntare, quindi deve stare lì, deve stare al limite dell'area di rigore, in quella zona si accentra, si allarga l'imprevedibilità. A centrocampo secondo me lo sacrifichiamo. Ho letto di Goretzka, come lo vuole. A parte che è un nome che si fa spesso per il Napoli, ogni tanto Goretzka, giocatore a centrocampo, che lo forte, Goretzka. Però è stata messa secondo me in mezzo come butade, perché poi ho letto da dove era arrivata questa cosa, non lo so se era il tweet originale, ma diceva il Napoli, Goretzka, ve la dico come mi è arrivata, è praticamente fatta, manca solamente l'accordo con il calciatore e col Bayern. Cioè, se è stata questa la notizia che poi ha scatenato tutte le voci, è una battuta anche divertente, cioè mancano le manca solo il no del calciatore, manca il no del Bayern. L'avevo letta anche su portali tedeschi, perché poi noi quando arriva una notizia sul gruppo noi ci confrontiamo e leggiamo tutto, prende uno stipendio che qualche cosa di inimmaginabile. Se il Napoli ha possibilità di alzare questi stipendi, si tiene Osimhen e non ci ragiona nemmeno. Sarà stato e può essere. Manca tutto, ma è quasi fatta. Esattamente. A Francesco non piace Lukaku. L'ucraino ti fa 30 gol ad occhi chiusi, Lukaku 30 piatti di pasta. Vediamo, io sono al 50% su Lukaku, non riesco a essere contentissimissimo. Tendo a preferire sempre uno un po' più giovane, con la fame di arrivare, di dimostrare di essere il migliore, un po' stile Cavani, però è Osimhen, cioè, lo stile, quello con la fame lì. Però vediamo se Conte ha detto che è proprio quello di cui lui ha bisogno, magari si sviluppa, avendoci già lavorato, sa che il tipo di lavoro che deve fare. Cerchiamo di fidarci, però quello Francesco non gli piace proprio. Facciamo un bel favore al Chelsea, lo so, sono d'accordo con voi in linea di massima, resto possibilista in entrambe le cose. Ogni tanto mi sbilancio, mi sono sbilanciato con Lindstrom, mi sono sbilanciato anche con Nathan, onestamente, detto così, e Caius sta facendo la fine dei tracchi anche lui, quindi sul mercato dell'anno scorso. Quest'anno mi sono sbilanciato con Spinazzola, dico che è giocatore veramente, vi sto dicendo che Rafa Marini secondo me non è pronto, è un gattino gatti però in piccolo, che deve svezzarsi, e vediamo. Buongiorno, mi sembra valido. Bella quella maglia, ma la N che materiale è? Di gomma, sì, secondo me con tutti i paletti finanziari è mica di gomma, non è proprio di gomma, è proprio la gomma applicata, cosa che è rischiosa quando la lavate, fate attenzione perché si stacca. Secondo me con tutti i paletti finanziari la Roma si sta muovendo meglio sul mercato, ma Dobbik non è stile Lukaku, con 4 anni in meno, un ingaggio molto inferiore, non lo potevamo prendere. Sì, si poteva prendere, era una cosa. Pare che Dobbik insomma abbia voluto fortemente la Roma, c'era l'Atletico Madrid che anche ci stava provando e Dobbik non ha voluto sapere niente, e veramente è stato convinto dal progetto evidentemente della Roma. Sì, la Roma si sta muovendo, ragazzi, tra le Fe, Sule, Dobbik stanno mettendo giù una squadra molto interessante, confermando De Rossi che aveva avuto un buon impatto, e quindi sì, Dobbik rappresentava anche un giocatore che ha fatto un'ottima annata quest'anno, però c'è anche qualcuno che dice questo è il primo anno dove veramente ha performato, e ci piace ragionare sul fatto che sul Girona molti giocatori sono andati oltre tutte le aspettative e poi si devono confermare. Facciamo l'esempio di David Lopez, che insomma poi si reinventa difensore centrale di quel girone. Noi lo abbiamo affrontato in amichevole
l'anno scorso e poi hanno fatto questo esploit incredibile. Che bello aver evitato la Conference League, non iniziare troppo presto. Bravo, dice queste coppe. Esattamente. È fritto, Lukaku è fritto. Secondo lei Napoli fa bene? Rosario, non mi dare del lei perché non mi fai sentire vecchio. Fa bene a prendere Lukaku, è meglio Osimhen. Per me Osimhen. Tra i due Osimhen. Non c'è dubbio, Lukaku viene, è più anziano, prende meno però di stipendio, conosce però Conte, però Osimhen esce dal fuoco e continua a uscire dal fuoco. Osimhen avrà dei limiti tecnici, ma come aggredisce lui avversari e palla, c'ha il lungo, c'ha il colpo di testa, c'ha lo scatto anche nel breve, quando allunga non lo recuperi più. Ogni tanto ha anche dei momenti proprio per la sua fisicità, per le sue lunghe leve, che sembra che sta perdendo il pallone ma ci arriva e se la porta avanti. È un pericolo pubblico Osimhen. Lukaku lo può essere un pochino più macchinoso, però ha un altro lavoro di mantenere gli avversari alle spalle, di fare inserimenti, far inserire i compagni. Il Lukaku dell'Inter dell'epoca era più forte di questo Osimhen. Poi è andato un pochino a scemare perché aumenta l'età e perché devi essere anche nel sistema di gioco adatto a lui. Quindi per me è così. Lukaku va all'Inter, Lukaku vicino alla Juve, Lukaku alla Roma, Lukaku a Napoli, fa questa cosa non riuscirò mai a capirla. Ma non è vero, Simone, sai perché non la riesci a capire? Perché non leggiamo tutte le reazioni di tutte. Poi nel caso della Roma hanno fatto la presentazione, la cosa, grande entusiasmo, ma i tifosi della Roma sono così, cioè è arrivato Sule all'aeroporto tutti quanti, veramente un entusiasmo al di là, proprio oltre le aspettative. Ma in tutte le squadre ci sarà sempre qualcuno 50 e 50 che contento dell'acquisto o meno. Solamente noi leggiamo noi leggiamo nello specifico tutto quello che i nostri tifosi dicono su tutti i giocatori. Ma credimi, quando cominci a frequentare poi anche i tifosi delle squadre avversarie, che tutti hanno dei dubbi, alcuni, se la Juventus fa paura e tutte le cose, ma ci sono molti tifosi della Juve che si stanno lamentando che hanno venduto i giovani Sule, Huijsen, e si stanno lamentando, ma che fai? Ti stai togliendo quelli del futuro per fare l'instant team che poi non sai se funzionerà. Molti si sono lamentati dopo la sconfitta per 3-0 nella prima amichevole. Quindi all'interno poi della tifoseria ognuno legge, va stirato al contrario. Hai ragione. Sì, perché sennò è male, non la stirerò mai. Cercherò lavaggio a mano, poi vedremo. Allora, Nathan ha fatto boom. Napoli su Goretzka, Ius da Fabrizio Romano. Fabrizio Romano l'ha detto? L'ha detto Fabrizio Romano o Furbizio Romano? Gianluca, fatemi sapere se mi sta trollando, perché se l'ha detto Fabrizio Romano cominciamo. Francesco Romano. Non mi trollate. Secondo te la vendita obbligata di Osimhen è davvero per l'ingaggio gravoso, visto che con il decreto crescita costa 12,2, quindi poco più quello o per il dislivello dello spogliatoio? No, Vincenzo, non mi trovo con il decreto crescita. Il Napoli 12,5 lordo non ci siamo. Fabrizio Romano ha detto che arriva quasi a 11 netti, quindi non lo so, decreto crescita o meno, ma superiamo i 15. E con Lukaku che puoi sfruttare ancora il decreto crescita e lui si abbasserebbe, pare, a 6,5, quindi arrivando a un 10 complessivo lordo. Quindi sono due prezzi completamente diversi. Poi quello che dici nel finale secondo me è giustissimo, perché dobbiamo ancora rinnovare Kvara e ci sta questo dislivello pazzesco che non può Kvara prendere 1,5 e Osimhen 11, non è proprio possibile. E anche se uno vuole essere il più grande professionista del mondo perché ama il suo lavoro così,
se io vado a suonare, e lo so che il paragone è disomogeneo, però se io vado a suonare e so che quella sera prendo 100 euro e quello là a fianco a me che fa lo stesso lavoro mio ne prende 1500, io mi sento male, e non dico che suono male apposta, però ogni tanto il pensiero mi sfiora, e se il pensiero mi sfiora posso prendere la fellina, possono essere concentrato, così poi ci sta nella serata che do il meglio di me proprio per arrivare a guadagnare, a dire io merito di prendere anche di più di questo qua, che state facendo? Ma il dislivello è un problema che bisogna evitare, a meno che tu non hai Messi nel prime, e allora tu la accetti che se gli dai il pallone lui si scarta tutta la squadra, ti fa vincere le partite. Osimhen e Kvara sono, almeno nell'anno dello scudetto, sono quasi comparabili. Lui ha fatto tanti gol, ma Kvara ha avuto un impatto tra gol, assist, impatto sul campionato pazzesco. Quindi questo dislivello può creare delle problematiche non solo a Kvara, ma anche a tutti gli altri, quelli là che hanno più anzianità di servizio, che non sono stati trattati così bene. Osimhen libero di andare, tornare, se fa squalificare, se ne va in Coppa d'Africa prima, eccetera, eccetera. Tutto questo poi, quando la società non struttura, io spero che quest'anno questo poi cambi, cioè che queste problematiche striscianti nello spogliatoio non si arrivino proprio a creare, è uno che abbia l'occhio sull'umore dei giocatori, capire e intervenire prima che si creano le problematiche. Questo va evitato. Isidoro, Carit Isidoro, si fa prete, state ancora parlando, Fabrizio Alvini, che state dicendo, ragazzi? Non mi confondete, perché sennò dai, Adani chiese a Gattuso, Fabiano Soniglia, non mi ricordo. Ah sì, questo sai, me lo ricordo perché ci fu quell'estate in cui Fabian raddoppiò i muscoli e girava anche una fotografia di comparazione, perché se ne parlava sempre, eccetera, eccetera. Avrebbe detto anche spesso che se 15 ho detto una veste, no, non lo so, però Fabrizio De Maggio l'ha detto. Qualcuno ha avuto problemi con FanFootball, io ti dico di sì, qualcuno che me l'ha contattato, cioè me l'hanno segnalato, mi hanno contattato e me l'hanno segnalato. Allora, amici bellini, io ho esattamente 15 minuti, purtroppo, mi chiedo scusa, ma mi sono reso conto che devo andare a lavorare. Ho fatto una gaffa ieri positiva, nel senso che ero convinto di dover andare a lavorare ieri, sono sceso di tutta la fretta, il jet lag, non si è capito niente, e quindi io vi lancio la cosa, ma per i saluti la lancio sulla chat, per i saluti. Chi vuole entrare, un saluto e via, perché ho i 15 minuti di orologio e non posso derogare, non posso invitare Guido oggi, perché proprio è stata una toccata e fuga, perché stavolta è vero che devo andare a lavorare, quindi non faccio il giro a vuoto che ho fatto ieri, e domani altri approfondimenti faremo le cose. Quindi chi vorresse intervenire, veramente non possiamo fare la radunata solita, un saluto e via, altrimenti io continuo a leggere i vostri messaggi, i vostri like. Costruzione dal basso, sia palla in gioco sia da fondo, che ne pensi? Ho visto, sì, amico mio, Giuseppe, specialmente perché quando hai che dire puoi anche lanciarla così, con Simeone mezzo e mezzo, specialmente quando hai Raspadori, devi arrivarci col fraseggio e non puoi lanciare, quindi utilizzare Raspadori ti aiuta anche a lavorare e a sviluppare questa cosa qua, che devi fare costruzione dal basso. Quindi questo cosa ci dice? Ci dice anche che Conte è uno che si evolve, che studia e che si adatta poi alle situazioni che ha, e anche alle caratteristiche dei calciatori. Non è uno che vuole per forza. Chiaramente arriva Lukaku, puoi fare anche altre cose. Per esempio Luigi, io ti voglio salutare, ma non vedo la faccia e non vedo il microfono, quindi un saluto è così, è un saluto veloce. Guido comunque è impegnato e lo sappiamo con il lavoro. Per esempio un saluto a Daniele, riusciamo a farlo? Eccolo là. Aspetta. Dani. Non mi sente Daniele. Danilo non mi sente.
L'ottimo Fabio invece mi sente. Buonasera a tutti, certo che ti ci mancherebbe. Fabio mi sente, Daniele no, quindi Daniele devi fare tu qualcosina, non lo so. Il figlio di Daniele è impazzito per Raspadori, questo lo dico a Fabio proprio per evitare. Ne va, buonasera, è stato un piacere a tutti. Prima salutiamo così tu te ne devi andare, però io più che le parole di Conte, vale, perché alla fine gli hanno fatto gli auguri, il compleanno, voglio passare altri compleanni a Napoli, eccetera, eccetera, in futuro, i tifosi, bla bla bla. Mi soffermerei sulle parole di Manna, perché non dico ad oggi, Osimhen è proprio un giocatore del Napoli. Sono altri reparti che vanno sistemati e non passano dalla sua cessione. Manna ha detto Osimhen è un giocatore del Napoli. Non ad oggi, è proprio un giocatore del Napoli, ma secondo me l'ha fatto per light, perché nel senso non vi presentate con offerte basse che non abbiamo bisogno di vendere. L'ho letto così, capito? Chiaro. E allora me le vado a recuperare chiaro. Ci sono altri reparti che vanno sistemati, quindi Allora Fabio, ti muto un attimo per risponderti. Però c'è anche penso Navaco che sono tutti i ritorni di tutti gli amici belli. Vi muto velocemente per rispondere a Fabio. Sicuramente andremo a recuperare queste parole di Manna che diventano interessanti, perché potrebbe poi cambiare la situazione se Osimhen rimane, magari non è Lukaku, e tu ridirigi le spese che comunque devi fare in qualche modo su altre zone del campo. Fabio, ti abbraccio e ti bacio forte. Io saluto a tutti, però ripeto, vale, io l'ho interpretate con la cosa di dire, cioè, non vale 30, 40 come diciamo noi, venite ma venite con i soldi. Ciao Giusto. ragazzi, un abbraccio. Un abbraccione a Fabio. Ho visto anche vediamo Daniele, riesci a parlare? Mi senti adesso? Sì, siamo riusciti, penso. Bene. Allora, Vale, ti ringrazio per questi pochi minuti che ci dedichi. L'analisi è stata ben fatta della partita, è stato già detto tutto. Io ho ancora un po' di preoccupazione sulla fase difensiva, abbiamo ancora un po' paura, anche perché il primo tempo si è visto, abbiamo giocato con una squadra che partita era più in palla. Però io tutto sommato questa impostazione tattica che Conte sta dando alla squadra mi sembra molto buona, molto positiva, perché avere questo giocatore in più sulla fascia ci dà la possibilità di dare un po' più di spinta alla fase offensiva. Io ho visto un Mazzocchi veramente impressionante, cioè per quello che può dare il giocatore. Tecnicamente chiaro non ha i colpi, però dà molta corsa, fa la giocata giusta, intelligente, non è male, insomma, non lo vedo titolare. E poi quello che mi sta piacendo, perché lui così sta esaltando anche a giocatori tipo Zerbin, che comunque come attenzione, come lavoro sulla fascia ci sta, secondo me, ed è un giocatore comunque anche da tenere, perché come seconda scelta non è male. E l'unico problema è quello che mi preoccupa, è l'attacco. Cioè, se non si sblocca questo nodo, perché anche io ho sentito le parole di Manna, come diceva Fabio, è un giocatore del Napoli, però lo devi pagare 11 milioni se lo vuoi tenere, quindi non so fin quando riesce a gestire questa situazione. Questo è tutto. Comunque è un lavoro molto buono. Grazie mille Dani, sicuramente in questi giorni, perché Fabrizio Romano ha detto non è roba di 2 o 3 giorni, però il Napoli deve prendere una decisione anche per non arrivare poi troppo sotto, perché dobbiamo anche farlo lavorare Lukaku con la squadra. Un abbraccione Dani. A presto. Navajo, come stai? Carissimo, buonasera a tutti gli amici bellini. No, io mi volevo riallacciare su questa. Mi volevo riallacciare a quello che hai detto tu. Secondo me questa preparazione Lukaku, Osimhen si sta trascinando troppo. Secondo me fra 3-4 giorni pure Conte
si lamenterà, perché guardate, chi si deve lavorare con l'attaccante? Questo deve lavorare con l'attaccante da figure. Ma come la ci? Si devono dare una mossa. Sono d'accordo, e tra l'altro anche la squadra deve adattarsi a Lukaku, perché è un tipo di gioco diverso. Quindi se noi possiamo anche pensare Lukaku conosce Conte, sa a memoria tutti i movimenti, è la squadra che deve cominciare a conoscere Lukaku. Secondo me Conte ha cominciato da capici, come si dice a Napoli, tra poco. È solo questo volevo dire, poi te volevo salutare come lo sai, io Giustino. E Ti poi abbraccio. una cosa che sono d'accordo con te, Mertens, un pazziato con Mertens, non scherzate proprio, non scherzate. Buonasera a tutti amici bellini. Grazie mille amico mio, un bacio e dai un abbraccio anche a tuo figlio. Ciao. Allora, io ragazzi vi abbraccio tutti, siete tantissimi, siete stati tantissimi e chiedo scusa che la live è un po' più breve, ma le cose che bisogna fare. Ho fatto questa mini vacanza, sono venuto a salutare mamma e papà, ma adesso si deve ritornare a lavorare. Come dice Conte, sa da faticare, e ricordate una cosa che è importante, forse questa è la cosa più importante di cui non si parla spesso ed è importante sapere. Quando il Napoli, specialmente con Conte, riesce ad impostare questo tipo di discorso e poi alla fine si